La comare di Sultanina. Chi sa ricorda più? Nessuno che ne parla ancora. Campava sola e stava sempre all'era. Era guaglione, eppure mi capiva. Mai una parola che faceva male. Un uomo. Forse era Carmela, Nannina, oppure Assuntina. Per noi era soltanto la comare di Sultanina. Una sera questa ha aiutato all'ospedale. Come venette la prima innamorata. Io 15 anni, essa era strappatella, a stessa età tenevamo, lo stesso vico, la stessa chiesella. Le prime volte che il cuore mi sbatteva, mano in da mano, in faccia a chi moriva. Eppure innanzi alla morte mi raccomandai l'amore. E mi parlai quando prima riraggi solo con il primo mezzo che portava fuori, dentro caserta si caricava i panni vecchi e cari. Tornava a casa, stirava i pannolini e poi veniva, petaccia e sultanina. Chissà perché proprio stamattina innanzi ai pensieri ci stava la comare di Sultanina. Chissà ricorda, forse mamma, sono Manannina. In due che non ci sta più nessuno, tutto è fornuto, la lucca delle creature, o fuoco a lampo, o cavolo o brasiere, o cuore all'aereo che ogni mattina scendeva presso. Io la chiamavo solamente la comare di Sultanina.